La loro morte sarà per te fonte di vita Fonte di poteri limitati Non dirmi che un uomo coraggioso come te ha paura O forse ti sei dimenticato che per realizzare il tuo sogno hai già distrutto i sogni di migliaia di altre persone Ormai non puoi più tornare indietro Avanti, accumula altri cadavere, lo diventerai tu stesso Forza, pronuncia la parola sacrificio Il mio sogno, il mio casteretto Sono tre persone che sapete che era la mia o l'altro, così sarà El mio sogno è proprio i miei contatti Il mio sogno è proprio i miei conti Il mio sogno è solo E quindi non avevo il mondo Grazie a tutti